Come titolo me? Distantardi di ferro with Lady, vedrai quante visualizzazioni su da... Nooo... Il 10.000 giveaway... Non lo so... La strega di Lady Resce in torre, eh? Dico, non ci credete... No, no, scherzo! Mi raccomando, è caps lock, perché sennò non bisogna... No, o magari, o magari, ho visto che ho funzionato la strega di Lady... Mi ha scritto Lady of Pink, o non è uno scherzo... Però adesso io la titanica, la titanica è fidanzata con l'orto Zavala... Buongiorno a tutti i guardiani, bentorni su destini, siamo oggi qui insieme al clan e a tutto il gruppetto di tizzi random urlanti di solito, speriamo non questa volta... Andiamo a fare stendardo! Scusi, facciamolo parlare da solo! Sì, sì, in realtà non c'è nessuno qua... No, no, anche me... Sto parlando da solo... Sono passi... Siamo dei botte noi, tranquilli... Questo qua è un saluto da Mario e Beppo... Un saluto! Vai, vai, fallo! Ciao Mario, ciao Beppo, ciao Giorgio, ciao principessa, ciao Mario, ciao a tutti gli animaletti... È incredibile! Si impagno! Mario, torna da te! Tutti gli animali oggi... Ci parla di chi? Ladies... Mario, ladies, nel mio bancaneve... Serbatoio cieco! No, no, guarda più tante... Che cosa è, sta mappa? Questa è la mappa dove ho vinto col pandemia primordiale in Rissa, quindi... Ah, dei tempi... Già siamo... Come bei tempi... Era solo... Due giorni fa... No, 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 no... Lo ero, lo ero... Una peccata nata che era la prima del mondo... Eh, ed eccoci qua... È brutto quel cazzatore di chi, eh? Indovina di chi? Che brutto! È buttato fuori dalla squadra, niente così... Sto usando il pandemia perché sono... Alto di luce così... Cioppone... Che schifo! No, no, è cascato! Devo prenderlo! No, sono cascato io! Ciao! No, non è vero! Ma cosa? Arrivo Ezio! Ezio, c'è uno dietro, c'è uno dietro, schinfigliamolo! Guarda, guarda, sono contenta, puccelo, puccelo! Mi ha fatto un po' di l'uomo viaccio! Arista, che serve il pompa! L'uomo viaccio! C'è un po' di luce che mi ha fatto riferire! Eh, vabbè, c'è un cancro, Giliamolo! Mi ha fatto un po' di luce che mi fa... Eh, dai, freddo! Ah, ma io so, luce basta, c'ho i vantaggi di livello abilitati, che stavolo! Oh, però, Ezio è l'elettro! No, Dio! Vabbè, non è possibile! Massa che sega! Oh, qua, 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 c'è solo un sacco! No, vabbè, però non è possibile! Come Asus, sto viaggio! Come Asus! Oh, c'è l'uomo! Un po' di luce! Un po' di luce! Un po' di luce che mi ha fatto in devarte! Bravissimo! Vai, Ezio! Eccolo con la lama del sante! C'è morto! Non è morto! Eh, ma lagga, lagga pochissimo! Lagga... Lama laggante, si dice! Ragà, è pieno di gente lì, è pieno, se avete una scuola! Vedete, vedete i gili, vedete i gili! Ho fatto un po' di danno! Sì, è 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 un po' di danno! Ma quanti Asus mi tocca a fanno? Sì, è un po' di danno! Eh, vabbè, rip, regà, c'è... Dietro, dietro di te, amico! Posa, regà! Vai, Salah! È potentissimo lui! L'ho visto! Ah, ok! Mi ha dato un uccisione nel 8 secoli dopo! Va bene! No, ok! Allora, io faccio un uccisione e mi darà di nuovo in azione! Con felicità! La gloria! È un po' di danno! Allora, per favore, non prendete le sembrie verdi! Ma cosa? No, vabbè! Le verdi! Le verdi! Ma che è? Oltre e nulla di nuovo! Io adesso un po' sclero! Ehi, vabbè, dai! Ma che pezzo! Non ti fa niente! Oh! No! Bombanna va a caso! Dai! L'ho pure aspettato! Contro una persona! Questo sai com'è? Sinonimo di skill, non puoi dire! Mamma mia, è proprio un martelli di cattiveria, eh! Vai, vai! Ah, no! Datemi la mano! Dove stai? Non lo so! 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 Perché ci sono un po'... Perché ci sono stra tante persone qui! Vai uno! Non lo so! Non lo so! Non lo so! Ma perché non ha sparato? Vabbè, noi ce la Marco, là! Ah! Mi sono spesso! Mi sono spesso! Mi sono spesso! Mi sono spesso! Ma bravo! Mi ti metti qui! Non se l'ha aspettato! Avete sentito lo Shaxxys del mio Zeb89! Sì sì, ma... Non se l'ha aspettato! È un fan di Ciccio Gamer! No non è Ciccio Gamer! È un fan di Ciccio Gamer! Vai tezio! Sulla superfondo! Per prima! Provo! Sono moltissimi! No, non ce l'hai da su! Le pesanti! Non è possibile! Quanto mi Shottano, però! Signori, le pesanti? Eh! Stiamo pure vedendo! Ah lì! Stavo vedendo quelle soppe! Stavo guardando! Vedo, si fa una doppia! C'è sta! scusate scusate rubo tutti i coltelli pesanti e basta ci hanno un po' arato qua sui pesanti proprio un pochino guarda adesso faccio la predict col coltellino predict oddio oddio io ho fatto la predict cos'è che vuoi fare? mamma mia stavo per colpirlo col coltellino prima che lui si sporgesse ma l'ho tirata troppo in alto se no lo prendevo eh però queste robe tecnicissime incredibilmente complicate mi sforano in due al canto questo qua ha usato l'arma ha fatto 0 kill mi ha ucciso l'epoca a me anche a me mi ha ucciso l'epoca spallata in deface per tutti quanti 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 spallata in deface per tutti nessuno ma che non voglio con te mi hai da schiatto grande grande sarà guarda che io qua con sicuro eh e non perchè va a giugno no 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 ti stava devastando puce lo puce lo puce lo dai una bomba nuova ma cosa è successo ma io sto facendo nuova che è stato fatto centro premazia pandemonio attenzione questo è un pochino guardate signore e signori signore e signori questo è il potere delle spallate solari ma sono 42 Gli vorrei dire una cosa a Lady e Marco GG a Lady e GG a Marco Veramente, siete stati utilissimi in questa partita Bresi, quant'è quotata a Cattedrale del Vespro? Adesso sono a 10 No, ti prego, non mi ne dimenticare No, tu hai mai messo una lino, va No, meglio Era meglio Fa caccare sta mappa Era meglio cattedrale Era meglio cattedrale Fa cagare sta mappa Oh mio Dio Comunque vorrei far rontare con il video di standard o crogiolo Ogni volta che ci sta la mappa Tutti dicono No, regà, sta mappa fa cagare Qualunque, qualunque tutte Ma prima ci stava Ma infatti stavano ci stavano Diversa la cosa C***o Ti stilangano come le merda Guarda, incontri Eh, va bene, dai Va bene Va bene Guarda dopo quanto è morto Ma come hai fatto? Ezio, ti vedi secondo di cosa è successo? Abbiamo fatto un live opening del citofono Ah, su sta tracca Hai fatto un pacco opening del citofono, cosa? No, live opening porta di casa Porca era Mi hanno cecchinato E proprio Tu non sai quanti views ti faccio farlo Perché ti posso formare anche me il canale Ma che cazzo Da double, mother fucker Vedi, ti ci dò anche nemici? Eh sì, le views col citofono Ti debito pure? Poi come lo so niente Non lo so nessuno anche Cioè, sei un po' Sei un po' l'allevi del citofono Il nuovo Mozart del campanello E l'allevi del citofono E l'allevi del citofono, vabbè Posso ritirarti dalla mia cadiera di Oglurata di fancazista provetto Ma si trova male Certi Eroe fantasma La medalla Eroe fantasma Eroe fantasma Questi Cioè E vabbè Mi spari con la di Mario Si ceccinano Ma che Tu Quanto Ma da dove è uscito questo? Ma come fa? Guarda Marco che lo guarda Ma come doppiato sta viaggio? Ma che troia Raga, lama, lama, lama Via d'Eli track, via d'Eli track E lui mi si ha fatto No, io ci vado indossi perché sono bello Cazzo E va bene E va bene Eh zio, posso andare in orbita? No Eh bella Per essere l'attesato Attenzione abbiamo anche la standing ovation Eh ragazzi Se non è stacco mai vedrai Non ci tocca l'opening e standing ovation Corzo Aia Tanto muori figlio di No come assist a chi? Assista Marco PED Ragazzi Fagli vedere chi comanda Di potenza coreale esposiva Di potenza coreale esposiva What the Pokémon e come si chiama la mia preferita track? Viva Allora Gloria Ma dove cazzo stanno? Viva ci siamo Viva Ma perché non ti dobbiamo? Ragazzi andiamo in giro in gruppo per favore Eh stanno No Tanto laggano Inutile Stanno tutti qua sul sterraneo Vedi ma quanto stai laggando? Vabbè no Ma di no Ciao No dai track Non ti dobbiamo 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 Ah scusa Si è tirato la bomba No va sui piedi Non ha chiuso danno Vabbè no Ok Ah ma non è possibile però Però è possibile ma di nobile La bella Lady non lo fa Ah Lady è la super attenzione Lady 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 Ah Nooo Sto utilizzando Bate dall'alto Lady Eccomi Eccomi sono pronto Eh io sono ste di puttana Gioca me E c'è verità Chiunque trovo Esplode Beh è un po' esploso No la spada Eh vabbè Marco Un po' più freio ma Ma solo Mi piango Me l'ho fatto Una feed di pompa Che manca Eh track Sono con te Puscia Bomba no A caso Perché mi ha Quadrupla Ha fatto la quadrupla La quadrupla E nei grandissimi Hitbox spazzatissimi Della bomba nuova Le ripetite solo qua Signore e signori Figa la nuova Non ci credo Sì Lady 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 si Lady proprio lei Oh my god Vai vai Track Vai di martelli Spallati solo in the face L'hai salvata la clip Lady l'hai salvata la clip Questa è da montage No Dopo fallo Da montage Ma raga che ci stiamo Ci stiamo Mamma mia viaggio Abbiamo il lord in persona In squadra Non capire Oh ma ce la siamo Clacciata benissimo Ce la siamo Chi vuole kill Bello Ciao bello No ho spregato la pistola Perché è quello lagga Dove stanno di serie Uè quello lagga L'ho fatto il problema Prima io C'è fantastico Bravi ragazza C'è la Vai viaggio Vai di qui Perché la vinciamo Questa fulmine Mi ha uscito Un'importa No Semplicemente A fare i cazzoli Come sempre Abbiamo vinto Best clutch ever Sta zittone Ma non manca molto Perché ci superano Non siamo così Che adesso Non manca molto Il big clutch Nate Ma da affatto Blah blah Ok raga Qua sono Vai vai Che abbiamo vinto Vai vai Faccio sognare Faccio sognare Faccio sognare Mamma mia E vabbè Però se me le ho rubate tutte Ma cosa Mi ha sottato Con una granata Ok Abbiamo vinto E' andata E' andata E' andata E' andata E' andata Ha fatto centro Fortissimi Fortissimi La nostra Musa è sfidata Di celere Anche se ha fatto Due sigilli E' infatti Troppa E' infatti Troppa Due sigilli Però Aspetta Due sigilli Le di fuori Da crani 0.45 E' Scartente Fa quell' Acqua di noi Ringraziamo I nostri presenti Viaggio Lady Marco Salah E Track Che sono stati qui A farci Salah Salah Ti sei chiamato Salah Fatti chiamare Salah E' colpa tua Prenditela Con te stesso Non per te Ci becchiamo Nel prossimo video Fateci un salutone Bella a tutti Bella Salah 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 La я Amici дети Ce n' tirano Ok saluta ordinance Se vorrei saluta Domani Andate in campagna Oppure Subviete 其实 Do not rhythms D iki Animaletti Fataya Si Sperate Sperate Se lì Nintendog Su Allora Va Bene Però 한 Avrà mai fine quest'outro ragazzi, avrà mai finito Ezzio, chiudi il video, basta Ti lo segnalano questo video Troppo densa Ti segnalano il video Ma cosa state dicendo? Io non ci ho capito un cazzo Chiudilo, ti segnalano il video perché pensa Chiudi il video Un video Basta Ok, salutiamo gli animaletti E ci vediamo al prossimo video BASTA BASTA BASTA